Fatti sulla vita amorosa di Demetho Sdemir. La relazione tra la famosa attrice Demetho Sdemir e il suo collega Og Zankok è emersa all'inizio del 2021. Sebbene la coppia avesse iniziato a incontrarsi prima, era la notte di capodanno che arrivarono all'ordine del giorno. Demetho Sdemir e Og Zankok erano normali amici e si conoscevano. Poi questa conoscenza si è trasformata in amore. Ora assistiamo al forte amore di due nomi importanti, entrambi affermati nella loro attività. Demetho Sdemir è venuta alla ribalta con la sua serie tv. Anche Og Zankok recita, ma ultimamente è stato all'ordine del giorno con le sue canzoni. Il duo è spesso presente sulla rivista con le loro immagini d'amore durante le vacanze. Parlando con la rivista Hello, Demetho Sdemir ha risposto a una domanda sulla sua bellissima relazione. Esprimendo in frasi quanto sia prezioso l'amore per lei, l'attrice ha anche pronunciato parole che hanno reso orgoglioso il suo amante. I pensieri di Demetho Sdemir sull'amore significano molto per molte persone. Ecco le parole della famosa attrice sulla rivista. Mi sembra che la definizione di amore non possa essere fatta facilmente. Chiamo la cosa bella della mia vita un viaggio, con quello che mi ha insegnato, il bene e il male. E basta, ho un relazione che può superare le difficoltà, e mi sembra molto preziosa.